Ciao ragazze, benvenuti a questo nuovo video. Oggi faremo un video specialissimo, si chiama The Floor is Lava. A me mi è sempre piaciuto questa cosa perché è un gioco di quando ero piccola che facevo, adesso si sta portando tanto su YouTube, ho pensato di fare una serie di scherzi, cioè questo gioco con Dario, e di quando praticamente tu dici The Floor is Lava, il pavimento è lava e lui si deve mettere qualcosa di molto alto se non si brucia, come quando si faceva a scuola, non so se l'avete mai fatto. Comunque guardate il video e lasciate un like se volete che poi faccio anche io l'inverso, cioè che lui me lo fa a me The Floor is Lava. Ciao, adesso iniziamo da Calita Shop, The Floor is Lava. Amore, sei pronto? Amore, The Floor is Lava, amore. Amore, The Floor is Lava, vai. Sono avuto. Bravo, amore. Bravissimo. In piedi a Calita Shop. Bravo. Amore, amore, amore. Indovina, The Floor is Lava. Amore, vai presto, The Floor is Lava. Uomo, super fanta. Ti hai buttato l'acqua al centro. Amore, sei salvo. Bravo, amore. Come sei grosso, amore. Ti sei salvato. Madonna, che macio. Il ragazzo fa palestra. Ma mangio, amore. Ma mangio, amore. Amore, The Floor is Lava. Amore, The Floor is Lava. Madonna mia. Muoviti, Madonna mia. La mentofola là. Pupi, The Floor is Lava, si è salvato. Amore, The Floor is Lava, ti sei salvato, mi hai scungicato un divano. Ma da Pupi, The Floor is Lava, Pupi. Bravo, amore, ti sei salvato anche oggi. Amore, The Floor is Lava. Amore, The Floor is Lava. Amore, The Floor is Lava. Amore, ti bruci. Amore. Amore. Amore, dove vai? Amore, ti sei salvato ancora una volta. Bravo, amore. Siamo a Carlita Show. Amore, amore. Amore, The Floor is Lava, amore. Amore, la signora fuori ci vende per passi. Sì, ma perché c'è la lava sotto. Bravo, amore. C'è la lava, bravo, amore. C'è la lava, bravo, amore. Ora, che sicura, vedi la lava. Poi scendete, c'è tutta la lava. Cresci, amore, sei stato bravissimo. Hai fatto tantissimi di Floor is Lava. Sei stato bravo, bravo, bravo. Lasciate un like per Dario. E mi raccomando, lo vuoi fare anche tu a me? È normale. Allora raggiungiamo quanti like? 20.000 like se volete che faccia anche Dario a me. De Floor is Lava. Esatto. E io devo mettermi nei posti e luoghi più probabili. Devo fare questa accrobatia anche per strada. Dai, lo facciamo dappertutto. Sì, amore. Sì, amore, lo dobbiamo fare. Comunque sei stato bravo, bravo. E mi raccomando, iscrivetevi al canale se ancora non siete iscritti. Ciao. Vai, vai, vai. Sai come faccio io? Giro. Pecito, pecito. Sua besito. Poquito, poquito. Favorito, favorito. Ben, ben. Sì, faccio. Pecito, poquito. Questa è la nostra palestra. Sì, faccio. Giro. Globo. Poquito, poquito. Yeee. Yeee. Poquito, poquito. Yeee. Yeee. Poquito, po- C***. Sì. Sì, faccio. Sì. Sì. Sì, vado a provocare tu scritto Solo che miroca è il tuo amico Sì, vado despacito